No, parabola, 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 sì, ottimo, Celest, aspetta, eccolo là, ottimo, via, ottimo, via, ripetizione, via, ottavio, senza paura, butta il sedere dietro, gambe avanti, paura, così ti fai male, via, Elisabetta, ottimo, prima il sedere e poi i piedi, prima il sedere, via, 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 paura, paura, tanta paura, via, via Gaia, senza pietà, senza pietà, via, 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 è qui, no, è no, via Antonietta, come prima, sedere, eccolo, via, Grazie